Ecco un tool per portare il tuo sound design al next level in pochi secondi e in modo completamente gratuito. Si chiama Soundly e hanno un plugin per DaVinci Resolve chiamato Playset. Per utilizzarlo, installa il plugin, estrailo, apri DaVinci Resolve e se non lo vedi subito chiudi e riapri. Lo trovi negli effetti sotto VST Effect cercando Soundly Playset. Per farti capire cosa fa ti faccio sentire un prima e dopo. Molti sound effect che scarichi online sembrano troppo puliti o troppo finti. Con Playset puoi sporcarli leggermente o renderli più realistici, come se appartenessero davvero a una scena. Il risultato è che il suono non distrae, bensì rafforza la storia.